Io sono nato sul mare, sono salentino da sempre, prima che la Pizzica, prima che la Taranta, prima che la California d'Europa. Sono salentino da quando eravamo ancora sotto Eboli e non c'era Cristo a passare su questo pezzo di terra affogato nel mare, questa zattera enorme, ancorata per caso a terraferma. E da questa zattera Salento, quando ero bambino, solo navi vedevi passare, in lontananza, come a dire che c'era qualcuno oltremare. Solo navi, da destra a sinistra e all'inversa. E io mi fantasticavo che erano terre galleggianti anche loro, come il Salento. C'era la nave Turchia, la nave Grecia, la nave Francia, la nave Spagna, Olanda, Alaska. Tutto il mondo si palesava davanti a me a forma di terre galleggianti sul mare. Ora, hai presente una nave quando fa il suo dovere? Che fa? Naviga. Chiede permesso all'acqua, la sposta e naviga. Ora invece hai presente una nave quando non fa più il suo dovere? Che fa? Affonda. L'acqua gli si fa ostacolo, gli ingozza la stiva, la spanza e se la tira giù. E quando l'acqua se l'è tirata giù nel profondo, quella nave manco più esiste. Anzi, non è mai esistita. Ecco, una nave o naviga o sparisce per sempre. Questo pensavo da bambino. Poi, un giorno ho perso l'innocenza. Le terre galleggianti si fermarono, cominciarono a saldarsi una con l'altra. Anche il Salento si ancorò a terraferma. E mo che faccio? Provo ad uscirne per vedere al di là. È arrivato ai confini del Salento. Uno spettacolo assurdo mi si para davanti. Una terra galleggiante, una nave bellissima, come non se n'era viste passare mai. Talmente sfolgorante di splendore questa nave che qualcuno, per invidia, le ha sfregiato il fianco. Ribaltata questa nave, se ne sta mezza sopra e mezza sotto l'acqua, né naviga né sparisce per sempre. Fa invece una sorta di inchino. La parte sopra l'acqua è vuota, come se chi ha potuto se ne è scappato via per sempre. Però ancora risuonano le voci di festeggiamenti, di balzi, abbuffate. È evidente che appena iniziato l'inchino è stata abbandonata per indifferenza. Non c'è più niente da ballare e da abbuffare qui dentro. E chi le ha sfregiato il fianco è scappato per primo, di sicuro. La parte però sotto all'acqua è ancora piena. Sì, signore, piena di acqua fetida, certamente, ma anche di cristiani, uomini e donne che resistono a costo di morire, i piedi e le mani fuori dallo squarcio della nave, ad aggrappare scogli, a serrare piante marine tra le mani. Ogni tanto, a turno, si risale a pelo d'acqua per respirare e poi inabissarsi ancora. Qualcuno, approfittando di un turno di respiro, esplode nella stiva la sua rabbia. Ora li vedo, centinaia di migliaia di persone che resistono, che tengono in bilico la nave per non farla sparire per sempre. Le loro storie, tutte te le voglio raccontare. Non adesso però, che non è ancora tempo, ma tutte te le voglio raccontare.